Ciao ragazzi, mi sentite? Mancano poche ore, ancora una volta siamo qui a giocarci tutto il rispetto, l'orgoglio, la storia oggi ogni centimetro può essere un passo verso la gloria perché la gloria è sudore, è passione, è lacrime, è fatica la stessa che vi ha portato fin qui e che oggi potrebbe farvi diventare leggende insieme abbiamo capito che il coraggio è un ruggito il ruggito di una città intera, di 11 uomini pronti a qualsiasi cosa è il ruggito di chi è caduto ma ha saputo rialzarsi è il ruggito di chi ha lottato, di chi ha lottato insieme alla sua gente insieme al popolo bianco il più spezia è questa, cuore, sudore, passione da oggi esiste un solo obiettivo oggi avete in mano migliaia di cuori in cui ogni partita gridano, gioliscono, si disperano e piangono per la maglia bianca perché se la sentono cucita addosso, è la loro ossessione onoratela fino all'ultimo istante, fino all'ultima goccia di sudore fino al punto in cui le gambe tremeranno e la fatica quasi vi spinirà siate orgogliosi di lei, sudate per lei, lottate per lei guardatela, stringetela forte e quando la indossate sappiate che sì, questa è la vostra vera pelle andiamo Fanti, per la nostra città, noi ci siamo Fanti, per la nostra città, noi ci siamo